Giro il mondo da un bel potere Mi chiamo Jack Frost Adoro stare per conto mio Arrivo! Niente regole, nessuna responsabilità Non potrebbe andare meglio Ciao amico Quanto tempo Dalla bufera del 68 La domenica di Pasqua, giusto? Sei ancora arrabbiato per quello, sono serio Sì, ma ora si tratta di un'altra cosa Ragazzi Eccolo qua, Jack Frost Babbo Natale Wow Spero che gli etiti abbiano trattato bene Sì, adoro essere sbattuto in un sacco E lanciato in un portale magico Oh, bene, è stata mia idea Wow I quattro grandi tutti insieme Babbo Natale, la fata del dentino, Sandman e il canguro di Pasqua Il che? Io sono un coniglio Il nostro compito è proteggere tutti i bambini del mondo Ora dobbiamo affrontare la minaccia più grande Che sogno adorabile Qual è la cosa più potente? È la paura Ci serve tuo aiuto Perché il mio? Tu hai qualcosa di molto speciale in te Non possiamo farlo senza te Andiamo! Sandy? Sandy? Sveglia! Non puoi sciogliere la paura, Jack Io non ho paura di te Noi siamo una squadra Tu pensi a quelli a sinistra Io penso a quelli a destra Ali al vento, damigelle Niente pietà Avanti! Ci siamo! Sono tre cattivi Sei primo di lista Sveglia!